nella divinità, nella sua fede, laddove le persone non sanno. La Bible parle du monde. La Bibbia parla del mondo, Le convoitise des yeux, la cupidigia degli occhi, l'orgueil suscité par les biens terrestres, l'orgoglio suscitato dai beni materiali, et c'est le monde. e questo è il mondo. Vous pouvez lire ça dans 1 Jean chapitre 2, Potete leggere in 1 Giovanni 2, verset 15 à 17. versi 15 a 17. La Bible parle le monde. La Bibbia parla del mondo. Le souci de convoiter ce que l'on voit, de posséder ce que l'on voit. Lo stress, la cupidigia di possedere ciò che si vede. Le souci de posséder ce que l'on voit. I pensieri per possedere ciò che si vede. Et la convoitise des yeux. E la cupidigia degli occhi. L'orgueil suscité par le bien de ce monde. L'orgoglio suscitato da tutti i beni materiali di questo mondo. Tout ça, ce sont les qualités à moto ya zana katiamoki. Queste sono tutte le cose, le qualità delle persone. La Bible nous dit le sage va se glorifier pour la sagesse nabamu. E la Bibbia dice che il saggio non si glorifica per la sua stessa La saggezza. riche va se glorifier pour la richesse nabamu. I ricchi non si glorificano per la Mais loro on a ricchezza. l'idée se Ma chi glorifier. si deve À glorificare? se glorifier parce qu'il y a le E Seigneur. si glorifica perché conosce il Signore. Donc ce qu'on a orgueilleux, Quindi siamo à orgogliosi. cause ya biloko ya mokilio. Orgoglioso per le cose del mondo. Yeba bien que yo moto bandango te. Sappi che sei tu che sei iniziato questo mondo. Batu mususu ba bandango avant yo. Tanti hanno fatto prima di te. L'orgueil suscité par le bien de ce monde. L'orgoglio suscitato dai beni di questo mondo. Troisième définition, il y a un chrétien consacré. Terza definizione di un cristiano consacrato. C'est un chrétien qui ne parle pas, qui ne pense pas et qui n'agit pas comme tout le monde. È un cristiano che non parla, non agisce e non cammina come tutto il mondo. Un chrétien consacré Un cristiano consacrato ne parle pas, non parla, ne pense pas, non pensa n'agit pas Non agit comme tout le monde. come tutto il mondo. C'est-à-dire, A dire, batu nyonso bana maniera koloba. quindi tutto il mondo ha il modo di parlare. Batu nyonso bana lolenge na bango ya kopenser. Tutto il mondo ha il suo modo, il suo modo di pensare. Batu nyonso baza na maniera koagir. Il mondo ha il suo sistema di Mais un agire. chrétien consacré Ma un cristiano ne consacrato parle pas comme tout le non monde, parla come tutti, n'agit pas comme tout non le agisce monde come tutti et ne pense pas comme tout e le monde. non pensa come tutti. C'est pourquoi la Bible parle de l'Ecclésia, Per questo la Bibbia parla della Chiesa, appelée hors du monde, che significa chiamato fuori da, en dehors du monde. al di fuori dal mondo. C'est l'Ecclésia. E questo è la Chiesa. Donc un chrétien consacré, Un cristiano consacrato il peut vivre akoki kozala na kati ya bato, può essere in mezzo alle persone, mais asa lokola bato wana te. ma non è come le altre persone. Alobaka lokola bato nyonso Non bano. parla come tutti gli altri parlano. Agisaka lokola tout le Non monde. agisce come agiscono tutti gli Parce altri. qu'il est pas ça tout le monde. te. Perché lui non è tutto il mondo. Et c'est la manière. E questo Il y a modo un chrétien consacré. di essere anche un cristiano Il consacrato. peut penser, Può pensare, il peut parler, può parlare, il peut réfléchir. può riflettere, Et non comme tout le monde. non come tutto il mondo. La Bible nous dit, La Bibbia ci dice, quoi que vous parlez, vous pensez, vous disiez quoi que ce soit, vous agissez, faites tout pour la gloire de Dieu. quel che pensate, parlate, fate che sia fatto tutto per la gloria di Dio. Et plus loin dans Philippiens Balobi, E più avanti i Filippesi dicono tout ce qui est aimable, che tutto ciò che è amabile, honorable, Onorevole. apprécieux, gradito, soit l'objet de vos pensées. sia l'oggetto dei vostri pensieri. Philippiens chapitre 4, verset Filippesi, 9. Filippesi 4,9. Et la Bible est très claire pour un chrétien consacré. La Bibbia è molto chiaro per l'argomento del cristiano consacrato. Philippiens 4, Filippesi 4, verset 9. La Bible nous dit, au reste, frères, que tout ce qui est vrai, c'est-à-dire en dehors de mensonges, tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable,
qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation et ce qui est vertueux et digne de louange soit l'objet de vos pensées. dei vostri pensieri. Soit l'objet Sia l'oggetto de vos pensées. dei vostri pensieri. Ça, c'est un chrétien consacré. Questo è essere un cristiano consacrato. Tout ce qui est aimable. Tutto ciò che è amabile, C'est-à-dire, oyo mokonzi na ye alingaka. ciò che compiace al tuo superiore, Oyo ezosepelisa mokonzi na ye. quello che è gradito al suo capo, Yango nde fo ezala objet ciò diventa oggetto ya pensée na ye. dei tuoi pensieri. Ezolakisa ke moto wana akomi na niveau ya consécration. Questo dimostra che la persona è arrivata a un livello di Parce consacrazione, que azosala te oyo bato nyonso bazosala. perché non fa tutto ciò che le persone stanno Azoloba te facendo, oyo bato nyonso balobaka. non parla di tutti gli argomenti di cui parlano, Azoreagir te lokola bato nyonso. non reagisce come tutte le altre Mais persone, aza na modèle na ye alandaka. ma ha un modello che sta seguendo. Quatrième définition. Quarta definizione: Un chrétien consacré, un cristiano consacrato c'est un chrétien qui nage pas. C'est un chrétien, quand je parle nager, c'est vraiment nager comme dans l'eau, mais contre le courant. C'est quelqu'un qui ne nage pas contre le courant. è un cristiano che non nuota secondo la corrente Contre le courant et contre le vent. e nuota e va contro la corrente del vento e dell'acqua. C'est-à-dire, son habit qui ne nage pas contre le courant, c'est quelqu'un qui ne marche pas contre la Bible. E in questo senso vuol dire una persona che non cammina contro invece il corrente della Bibbia. Il ne marche pas contre la parole de Dieu. Non cammina quindi contro la parola di Dio. Pensée na ye, réaction na ye, action na ye, ezalaka te contre la parole de I suoi Dieu. pensieri, le sue azioni, le sue reazioni non sono contro la parola di Dio. Nyonso azosala Ciò che sta facendo ezokende na harmonie avec la parole. sta andando in armonia con la parola stessa. Ayebi que la parole de Dieu Sa che la parola di Dio est la base è la base de sa foi, della sua fede, est la source même è la sorgente stessa de sa marche avec le Seigneur. del suo cammino con il Signore. Alors, akoki kosala makambo eza contre la parole. E quindi non può andare contro la parola. Il est condamné de respecter les principes È bibliques. condannato a rispettare i principi biblici. Cinquième définition. Quinta definizione: Un chrétien il consacré, cristiano consacrato c'est un chrétien qui ne cède pas facilement è un cristiano che non cede facilmente à une sollicitation de la chair ou du péché. a una sollecitazione della carne o del peccato. Un chrétien Un consacré cristiano consacrato ne cède pas facilement non cede facilmente à une a sollicitation, una sollecitazione, à toute a sollicitation ogni sollecitazione de la chair della carne ou du péché. o del peccato. Ne cède pas Non facilement. cede facilmente. C'est-à-dire, Ciò vuol dire, ce qui deux chrétiens vont tentés, se due cristiani sono tentati, oyo aza charnel, quello che è carnale, oyo aza chrétien ya bongo bongo, quello che va secondo la corrente, na oyo aza consacré, con quello che è consacrato, oyo aza bongo bongo, quello che è leggero, akoki kokwea na bajour, può cadere. mais oyo aza Ma consacré, colui che è consacrato okoki kobeta 5 ans, può anche passare anche 5 anni, okoyisi ete. non lo fa cadere. Il ne cède pas facile, Quindi non cede facilmente. même devant héros, Anche davanti ai soldi il ne cède, non cede. même devant la carte, Anche davanti alla carta di credito il ne cède pas, non cede. même devant les promesses, Anche davanti alle promesse del mondo il ne cède pas non cede facilement. facilmente. Soki omanipelaka bamisusu, Se tu manipoli qualcuno so okutani na oyo aza ma consacré, incontri coloro che è consacrato, yo moto kolemba, tu ti stancherai prima. me ye atikali resiste.